Amici sportivi, appassionati di calcio, inizia una nuova settimana e inizia in compagnia di Alberto Zamprogno, che è il nostro ospite fisso di inizio settimana, appunto del lunedì o del martedì, giorni in cui andiamo ad analizzare come sono andate le partite del weekend. Buonasera Alberto. Ciao Alex, grazie per l'invito e un saluto ai telespettatori. E allora entriamo subito nel vivo della discussione perché ci sono tante cose da dire, a cominciare dai risultati della Serie D. La regia ci agevola mandando in onda la schermata con i risultati. Qui balza agli occhi che cosa, Alberto? Sicuramente la conferma dell'Arzignano, anche se c'erano pochi dubbi, insomma Arzignano che vince 2-0 sul campo dello Spinea, partita comunque non facile. La Clodiense tiene il passo, diciamo, della capolista. Attenzione al 2-2 per quello che riguarda, diciamo, la zona di metà classifica e della salvezza, lotta a salvezza, fra Cartigliano e Ambrosiana, con il Cartigliano, Alberto, che vinceva 2-0 e negli ultimi 5 minuti si è fatto recuperare 2 gol dai rossoneri di mister San Marco. Partiamo proprio da qui, Alberto, dal commento sul 2-2 fra Cartigliano e Ambrosiana. Beh, allora è un pareggio che lascia l'amaro in bocca al Cartigliano, perché appunto tutti i gol sono maturati nel corso del secondo tempo, con il vantaggio di Gioni per il Cartigliano, che si sta confermando il bomber dei biancazzurri, e poi il raddoppio di Muratai, che se non sbaglio era anche al primo sigillo stagionale dopo comunque delle assenze per infortunio. Però appunto l'Ambrosiana nel finale è riuscita a rimontare 2 gol, confermandosi una squadra che non muore mai, perché mercoledì scorso l'Ambrosiana era riuscita a recuperare addirittura 3 gol alla Dolomiti Bellunesi, da 0-3 a 3-3. Quindi insomma è un punto un po' amaro per il Cartigliano, che la salvezza è vicina, ma la deve ancora conquistare, deve sicuramente fare altri punti. Eh sì, la salvezza non è matematica ancora, comunque insomma il Cartigliano paradossalmente allunga, guadagna un punto sul Delta Porto Tolle, che è un po' lo spartiacque fra la zona tranquilla della classifica e quella, diciamo, della zona play-out, anche se in questo momento bisognerebbe fare tutti i calcoli per vedere quali play-out si disputerebbero e quali no, con la differenza dei punti, insomma, ma è ancora presto per guardare la classifica perché mancano tante partite per quello che riguarda la Serie D. Alberto, un commento generale invece sulle altre, dacci qualche pillola prima di scendere in eccellenza. Allora, per quanto riguarda il vertice, per l'ennesima domenica c'è questo botta e risposta tra Arzignano e Clodiense. Entrambi hanno vinto delle partite comunque combattute, nonostante magari soprattutto lo Spinea sembrasse un avversario alla portata. Quindi per l'Arzignano, tra l'altro, è la prima di 4 turni consecutivi contro delle neopromosse. Quindi è un calendario sulla carta agevole, però da non sottovalutare, tant'è che lo Spinea aveva anche cambiato allenatore recentemente con l'arrivo di Matteo Centurioni, quindi non è mai da sottovalutare dopo un cambio di allenatore un avversario. L'Ulivo Clodiense invece conferma di avere la miglior difesa, vincendo 1-0 contro il Delta Porto Tolle, che è una specie di derby, quindi resta a -4 dalla vetta a 7 giornate dalla fine. Per quanto riguarda invece la corsa ai playoff, è stata una domenica positiva per la Luparense, perché innanzitutto ha vinto 3-0 con il Cattolica e ha confermato un dato, una squadra, la Luparense, che in casa ha collezionato 33 punti contro i 17 in trasferta, quindi al Gianni Casè i lupi si fanno sentire. Mentre tutte le inseguitrici hanno rallentato, perché lo scontro Caldiero-Campodarsego è finito in parità, quindi quinta contro sesta, che rimangono nelle stesse posizioni. L'Adriese, che è quarta, ha pareggiato sul difficile campo del Levico, e poi c'è la sconfitta della Dolomiti Bellunesi contro il Montebelluna. Quindi la Luparense in qualche modo ha ipotecato un po' una posizione nei play-out. Mentre per quanto riguarda la parte bassa della classifica, delle ultime 6 non ha vinto nessuna squadra. Le uniche che hanno mosso la classifica con un pareggio sono state l'Ambrosiana, come detto, e l'Este, con un rocambolesco 3-3 contro il Charles Fuzzane. Si allontanano un pochino dalla zona play-out grazie a una vittoria sia il Mestre sia il Montebelluna. E allora,
Tutto chiaro, andiamo in eccellenza adesso, girone A, partiamo dai risultati della domenica di eccellenza, ripeto girone A, vediamoli insieme, risultati con il Montecchio che batte 2-1 in trasferta il Mozzecane, pareggio 1-1 fra Schio e Belfiorese, il Villafranca batte 1-0, anche lui in trasferta, la Virtus Cornedo. E insomma, risultati che, adesso guardiamo insieme la classifica di eccellenza del girone A, risultati come dicevamo che non cambiano tanto per quello che riguarda la corsa al titolo. Villafranca, Montecchio, Vigasio sono tutte lì, un invece pareggio quello dello Schio che insomma per quanto ancora complicata un po' sia la situazione in casa giallorossa per la lotta a salvezza, comunque muove un po' la classifica. Che cosa ci dici? Allora, qui le prime tre hanno vinto tutte con un gol di scarto, ma stanno dando un ritmo sfrenato. Basti pensare che il Vigasio con i suoi 52 punti qui è terzo, ma sarebbe primo sia nel girone B sia nel girone C di eccellenza. Il Villafranca comunque con quel +4 sul Montecchio si sta avvicinando al traguardo, anche perché tra 2 settimane ci sarà proprio Vigasio-Montecchio, che sarà decisiva quantomeno per la conquista del secondo posto. Oltretutto il Montecchio ha anche l'impegno in Coppa, perché dopo domani deve ribaltare la sconfitta per 1-0 maturata in Lombardia all'andata dei quarti contro il Ciliberche. Per quanto riguarda invece la parte bassa della classifica, è un buon punto per lo Schio, perché a parte il colpo di coda del team Santa Lucia Golosine e Fanalino di coda appunto che ha vinto, le altre in zona play-out non hanno mosso la classifica. Quindi insomma c'è grande equilibrio e potrebbe bastare anche arrivare quintultimi forse, perché la penultima si sta un po' staccando. Sappiamo che c'è la regola del distacco, quindi se ci fossero quei 6 punti tra quintultima e penultima, ecco che non si gioca il play-out e potrebbe anche bastare quindi arrivare quintultimo per lo Schio. Assolutamente. Rimaniamo in eccellenza, però ci spostiamo nel girone B, anche qui partiamo con i risultati che vedono il Giorgione battere in una gara non semplice l'Academy Plateola 1-0 in trasferta, in scioltezza vince l'Arcella 4-2 contro lo Scardovari. Vittoria agevole anche quella del Bassano 3-0 sull'Abano, che era una squadra che alterna comunque delle buone prestazioni a momenti invece di blackout. Punto mi direi tu quanto importante quello del San Giorgio in Bosco sul campo del Camisano, e vince anche lo United Borgoricco Campetra 1-0 contro la Robeganese. Vediamo insieme anche la classifica di eccellenza girone B, perché insomma in testa il Giorgione con 50 punti, l'Arcella secondo a 43, United Borgoricco Campetra 43, il Bassano 40 ma ha una gara in meno, insomma, e in fondo alla classifica Scardovari 14, San Giorgio in Bosco 16, Abano 20. Questi sono un po' il testacoda, insomma, che andiamo ad analizzare insieme a te. Partiamo, Alberto, chiaramente dalla vetta, insomma, da questa corsa a quanto? A 3, a 4? Allora, in vetta è chiusa secondo me, nel senso che il Giorgione ha questi 7 punti di vantaggio con 9 punti a disposizione, quindi è una squadra in salute, che ha autostima, è una squadra che al 99% vincerà il girone e andrà al triangolare delle prime classificate. Mentre è bagarre per la corsa al secondo posto, direi una corsa a 3 tra l'Arcella, che è ritornata a vincere dopo un periodo negativo, poi attenzione allo United Borgoricco Campetra, che è la squadra che ha il calendario in assoluto più decisivo, perché nelle prossime 3 partite, ricordiamo che ne mancano solo 3, lo United affronterà in casa sia l'Arcella sia il Bassano, quindi è un finale thriller per la squadra di mister Alessandro Bertan. E poi se la gioca anche il Bassano, che sì, ha un recupero, in realtà sono appunto
come sappiamo, quei 45 minuti del secondo tempo, partendo però dallo 0-1 contro la Godigese. Non sarà affatto semplice ribaltare quel risultato, si gioca il 13 aprile a Godego. Quindi il prossimo impegno del Bassano è il big match contro United Borgorico Campetra, da non fallire assolutamente. Comunque il Bassano con l'Abano ha centrato la 7ª vittoria consecutiva, se togliamo la partita di Godego che è stata sospesa. Mentre per quanto riguarda il San Giorgio Bosco e Niche Devi, hanno interrotto la striscia di 4 sconfitte consecutive, quindi un buon punto che tiene il San Giorgio Bosco in corsa per giocarsi il play-out. Sottolineerei che la formazione di Mister Sandri può comunque contare sul capocannoniere o su uno dei capocannonieri del girone, cioè Andrea Simoni, che non è insomma tipico trovarlo nelle squadre di bassa classifica, un bomber. Certo, assolutamente stagione importante quella di Simoni. Adesso però Alberto, come d'abitudine, chiudiamo con una parentesi anche sul campionato di promozione. Partiamo dal girone B. Che cosa è successo? Anche qui si rinnova il testa a testa tra l'Unione La Rocca Altavilla capolista e la Marotticense. Entrambi hanno vinto, quindi c'è sempre il distacco di 3 punti tra le due. Tra l'altro la Marotticense ha riscattato la sconfitta dell'andata, perché ieri ha battuto il Chiampo, che è una delle 2 squadre che hanno battuto la Marotticense in questo campionato. E una cosa da sottolineare è che la Marotticense si sta confermando la miglior seconda per punti dei 5 gironi di promozione in Veneto. Questo potrebbe essere decisivo a fine campionato in caso di secondo posto, in vista di un eventuale ripescaggio. Mentre la Rocca sta andando benissimo anche in Coppa, perché è approdata alla finale, che giocherà contro il Noventa di Piave il 16 aprile, 90 che è quintultimo nel suo girone di campionato. Girone D di promozione, qui invece si può parlare di campionato riaperto, anche se forse non è stato mai chiuso del tutto. L'Eurocassola spesso ha allungato con insomma distacchi anche importanti, però c'è sempre stata un po' la sensazione che le inseguitrici comunque potessero dire la loro, anche perché insomma sappiamo che a dicembre l'Eurocassola ha avuto un piccolo calo, sono bastati 3 pareggi per riaprire poi la bagarre per quello che riguarda la vetta. Adesso l'Eurocassola pareggia 0-0 sul campo della Fontanivese, il Favaro che insegue invece vince e vincendo anche il recupero non semplice con il Dolo potrebbe addirittura posizionarsi secondo a -4. Esatto, sì. Al momento sono 7 i punti di distacco tra l'Unione Eurocassola e il Favaro. Per l'Unione Eurocassola è la seconda partita consecutiva senza gol fatti, una notizia, diciamo. Comunque va detto che lo 0-0 con la Fontanivese è un po' un marchio di fabbrica della Fontanivese, perché è il 6° pareggio a reti bianche in questo campionato per i padovani. E il Favaro, come dicevi bene, ha il recupero con il Dolo, che lo giocherà fra 2 settimane, il 16 aprile, potrebbe andare a -4, senza dimenticare appunto che poi ci sarà l'ultima giornata Favaro Union Eurocassola. E comunque sì, è tutto aperto, anche perché il Favaro è un'ottima squadra, ha giocatori davanti come anche Nobile, quindi è un avversario di tutto rispetto, con una difesa di ferro soprattutto. Assolutamente, l'Eurocassola va detto, insomma era anche in un momento un po' particolare, c'erano tanti indisponibili e quant'altro. Invece chiudiamo velocissimamente, 10 secondi, sul pirotecnico 3-3 del Rosà. Conquistato, se ho visto bene, anche negli ultimi minuti per il Rosà, e considerando che la Curtarolese è la quintultima in classifica, diciamo che è un punto che equivale in pratica a ipotecare la salvezza per il Rosà, che non rischia ormai più niente di essere risucchiato nella zona calda. Assolutamente. Allora, anche per questa sera è tutto. Io ringrazio Alberto Zamprogno, come sempre, con i suoi numeri, le sue curiosità, per averci accompagnato nell'analisi del turno di campionato. Grazie Alberto, ti ritroveremo settimana prossima. Ciao Alex, grazie e un saluto ai telespettatori. E grazie a tutti voi. Noi invece ci ritroveremo domani, poco prima delle 20, sempre qui con Sport in Casa, sempre qui su Rete Veneta. Grazie.